Arretrato Milo Branch Lu è partito in Nazioni 99 Dall'esterno Varenna che cerca di scavalcare Moneymaker, Big Smoker e Umbro di Grana Quattro in linea dopo 100 metri Varen che insiste, Moneymaker che al suo interno non dà strada Umbro di Grana invece che è costretto a far passare E match sin dalle prime battute Moneymaker e Varen con Varen che dopo 250 metri di corsa Si ritrae in seconda posizione alle spalle di Moneymaker Si va a completare il primo mezzo giro di corsa Moneymaker all'avanguardia I 400 in 27 e 9 I 500 in 34 e mezzo da 1 e 9 secco Moneymaker ora provvede a moderare il ritmo Varen le inscia in terza posizione a qualche lunghezza Umbro di Grana precede Big Smoker, Newkill Lindsay, Toto Dasolo e Milo Branch Lu 43 e 6, 600 in decelerazione 15 e 6 Il paletto, l'ultimo paletto dell'addirittura opposta Moneymaker in vantaggio Varen nella sua scia Umbro di Grana che ritorna sotto la seconda frazione In 31 e 3, da 1 e 18 appena abbondante Davanti alle tribune Moneymaker in vantaggio Nei confronti di Varen, Umbro di Grana Poi Newkill Lindsay che si scopre sopravanzando Big Smoker Si va al chilometro Il giro di corsa in 1, 14 e 7 31 e 1 Dal imbocco della curva di sinistra sino al palo E Moneymaker come fosse un race off La mette dal punto di vista tattico In seconda posizione Varen Che fa un po' di dentro e fuori Per marcare Newkill Lindsay La terza frazione in 39 Si torna di fronte Moneymaker a 700 dal palo Con Varen al largo Poi Umbro di Grana che ha al fianco Newkill Lindsay Varen che prova a sparare la bordata Quando siamo a 600 metri dalla conclusione 30 secco dal palo sino a metà retta opposta E Varen che insiste su Moneymaker La sopravanza I due seguiti da Newkill Lindsay Poi Umbro di Grana Varen che ha sopravanzato Moneymaker Quando si va al miglio Passato in 1, 58 e 8 Varen che si porta presso Newkill Lindsay La quale cerca di uscire dalla scia E in calo Moneymaker Poi Umbro di Grana 250 al palo Varen in vantaggio Con due di margine nei confronti di Newkill Lindsay Varen scatena l'urlo della folla di San Siro Varen che se n'è andato da Newkill Lindsay Moneymaker che prova a riproporsi di dentro In vantaggio Varen Di dentro Moneymaker Varen Paolo Minucci È il Nazione 99 La gente in pista San Siro che salta Le braccia al cielo È tutto Milano che esplode La gente in pista che da un'estero Da un'estero Mi piace Grazie a tutti.